favola di un pescatore ed un pesce piccolo un pescatore che aveva messo in mare le reti prese un pesce piccolo il piccolo pesce lo pregò di lasciarlo andare affinché crescesse e potesse prenderlo molto più grande la volta successiva il pescatore però rispose che sarebbe stato un pazzo a rinunciare a un guadagno seppur piccolo solo per la speranza di avere successivamente un guadagno maggiore morale della favola è illuso colui che per la speranza di un futuro maggiore guadagno lascia andare ciò che ha in mano anche se di poco valore